2.900.000 € a favore dei consorzi e delle imprese di acquacoltura che provvedono alla cattura e allo smaltimento del granchio blu. Il grosso stanziamento decretato dal governo contro il crostaceo che dalle coste atlantiche del continente americano si è lanciato alla colonizzazione anche della laguna di Venezia, col rischio di sconvolgerne l'ecosistema, dà l'esatta misura dell'emergenza. Un'emergenza ben nota a Chioggia, dove è arrivato anche il ministro Francesco Lollobrigida e dove la parola d'ordine da qualche tempo è una sola. Catturarlo il più possibile, proprio per evitare che deponga le uova e poi ce lo ritroviamo, perché da quello che si riesce a capire le femmine riescono a deporre milioni di uova più volte all'anno, dunque capisci che sembra quasi una guerra impari e guarda caso non c'è un predatore antagonista a questo animale alieno a tutti gli effetti. Consigliere regionale dell'intergruppo Lega Liga Veneta, Marco Dolfine è capo dipartimento pesca per il partito in Veneto. In futuro nessuno esclude la commercializzazione del granchio blu. Ciò che conta adesso però è la sostenibilità ambientale e la salvaguardia economica e sociale del settore pesca. Le lagune di Scardovare, di Goro, nella parte emiliana, ma soprattutto adesso anche nella parte di Rosolina, Porto Tolle e anche nella nostra laguna veneta, la presenza è sempre più diciamo così, massiccia e sta creando veramente dei seri problemi su tutto l'habitat marino. È un distruttore per natura, mangia i mitili, mangia le vongole, distrugge le reti e dunque stiamo cercando insomma, di tamponare la falla, dando dei contributi, poi dopo verranno gestiti attraverso ovviamente le associazioni di categorie e quant'altro, però l'input a oggi è quello di dire a tutti pescate il più possibile per cercare di debellarlo in lungo e in largo perché diventa veramente un serio problema.